Buonasera a tutti. Sono assessori esatto, dopo entrare. Su Sindica è una cosa vere, perché comunque punti stati realizzati, parti realizzate e parti di realizzare. Devo proprio lì a soffermai, cerco di parlare un po' italiano, un po' sarda, certi termini non mi vengono proprio pensati. Mi volevo soffermare di più su quello che ci può, poi ce lo spiegheranno meglio loro, di quello che ci può essere dietro il nucleare. Dietro il nucleare, come si è visto anche per quanto l'eolico sia un'energia nobile, ci sono dei grossi interessi. Ebbene, gli Stati devono puntare ad investire questi soldi, perché di soldi si tratta, e di tanti soldi che dovrebbero andare in quella direzione, in un'altra direzione. La direzione è quella del sole, del vento, dell'acqua, che noi abbiamo in abbondante quantità. E diciamo che le ricerche che si stanno sviluppando oggi per diminuire l'utilizzo del petrolio a livello internazionale sono quelle ricerche che vanno ad implementare, incentivare, approfondire quelle che sono, parlo così, nella mobilità per quanto riguarda le auto ibride, no? Perché la principale fonte di inquinamento che noi abbiamo nel globo, diciamo, è soprattutto la mobilità, cioè lo spostarsi con questi tir, con queste macchine, eccetera. Oggi già si vede qualcosa, molte aziende automobilistiche stanno puntando al GPL, diciamo che è meno inquinante del petrolio vero e proprio, però ci sono delle case automobilistiche che stanno puntando all'ibrido vero e proprio, nel senso che hanno sì il motore a benzina, però affiancato hanno anche un motore elettrico. Questo motore elettrico, adesso nei modelli esistenti, diciamo che come faccio un nome tipo la Toyota Prius, si autoricarica le batterie. Significa che loro dopo, una volta che si autoricaricano frenando, proprio nella frenata ricaricano queste batterie e riescono ad avere un'autonomia fino a 20 km all'interno di appunto un centro urbano, no? Però il progetto della Toyota, no? È quello di realizzare una cosiddetta auto plug-in, e se qualcuno va in internet e va su YouTube, in America c'è gente che si è sbizzarrita, no? Con l'elettrico. Tant'è vero che oggi io, che sono uno, diciamo, un pioniere, così non per vantarmi, del fotovoltaico, il mio primo impianto fotovoltaico l'ho fatto già nel 2007, c'è gente che la notte si collega l'auto alla presa elettrica, con l'energia che si autoproduce lui stesso, e il giorno dopo viaggia con questa energia elettrica. Significa senza inquinare, è praticamente a costo zero. È una cosa bellissima, no? Ecco, piano piano si dovrebbe arrivare a questo. In Italia si stanno facendo delle ricerche, perché adesso il grosso limite qual è? Il grosso limite di questa mobilità sono queste batterie che sono pesanti, sono abbastanza voluminose, e quindi l'ideale è la durata, non è, come autonomia non è tantissima. Si sta puntando, leggevo da poco su un giornale, in una università italiana, a realizzare delle batterie che oltre al litio utilizzano lo zolfo. Ebbene, queste batterie litio-zolfo hanno una capacità che è 5 volte superiore alle normali batterie litio ed è notevolmente più leggera. Ecco dove è la strada. Secondariamente fotovoltaico, non c'è nulla da dire, quella è la strada, fotovoltaico e solare termico. Noi in Sardegna, Rubbia aveva fatto un progetto pilota di circa 20 megawatt, non so se sta andando avanti, nella zona di Pula. Bene. Allora, da non confondere col pannello dell'acqua calda, bene, quello è solare allora, su quello è solare termico, l'altro è solare termodinamico. Vi spiego in 2 parole la differenza, ma non voglio rubare molto tempo a loro. Allora, col solare termodinamico è un sistema che concentra i raggi solari su un tubo all'interno del quale ci sono dei sali fusi che portano in temperatura questi sali e riscaldano l'acqua. Quest'acqua, portata in evaporazione, fa girare delle turbine che producono energia. C'è nel deserto del Sahara uno studio per un impianto enorme che non so forse la Germania che sta portando avanti questo progetto, che soddisferebbe penso una nazione intera di energia a zero inquinamento.
E questo è uno. Poi io dico, il ragionamento che faccio io bisogna partire dal piccolo. Ripeto, io ho fatto l'impianto fotovoltaico nel 2007 e ho messo anche il pannello dell'acqua calda. Ecco, una cosa che tutti, che non ne vedo tantissimi, che tutti dovrebbero cominciare a fare, è quello di già di mettersi, che ne so, un pannello per l'acqua calda. Cioè quello lì abbatte il costo della bolletta elettrica e nello stesso tempo, abbattendo quella bolletta elettrica, noi facciamo consumare meglio o meno olio combustibile alle centrali Enel. Detto questo, è stata così una panoramica di quello che potrebbe essere il futuro, e sperando che effettivamente poi le nazioni puntino su questa energia e non a spendere soldi sul nucleare, che, come ha detto bene il sindaco, gli Stati Uniti con tutta la bella tecnologia che hanno al mondo si stanno già mettendo, esiste il problema di dove stoccare queste scorie nucleari. Queste non moriranno mai, forse fanno morire prima noi e speriamo di no. Grazie.